Buongiorno ragazzi, continuiamo l'esplorazione di questa penisola, visto che siamo in questo parcheggio da 3 giorni ed è fantastico perché siamo lungomare, ci lasciano sostare, è passata anche la polizia e non ha detto nulla, quindi è veramente una figata per essere qua in Croazia dove in teoria la libera non è consentita. Questo parcheggio è veramente bellissimo, comodo, davanti al mare, abbiamo delle docce gratis lungo la spiaggia ma fredde, preferisco la mia doccia calda e adesso continuiamo l'esplorazione di questa penisola. Oggi ho trovato dei posticini da andare a vedere dove porterò Mauro in bicicletta, non so se sarà tanto contento, però la giornata è nuvolosetta quindi non fa neanche troppo caldo. Esatto, mi sento proprio incatenato. Sono 3 giorni che siamo qua a non fare un beep, belli rilassati, e lei cosa si inventa? Di andare in giro in bicicletta, andare a vedere una punta qua, 8 km in bicicletta in salita. Che roba complicata. Dopo 3 giorni di cazzeggio è complicatissimo. Vabbè, comunque, buongiorno per chi lo considera un buongiorno. Per me, giornata del... Avete capito, no? Solo perché ho trovato un sentiero ciclabile che porta a una fortezza veneziana. Sai chi se ne frega delle fortezze veneziane qua? Vabbè, a parte gli scherzi, andiamo a farci un giretto, a sgranchire le gambe, a buttare giù un altro chilo e poi dopo magari facciamo anche volare il drone. Io poi butterei giù te dalla passerella di legno che andremo a visitare. No, non sopporto più, la volete? Dai, andiamo, eh? Questo è il lago Rosa. Questa è la merda rosa. Bene, di rosa questo lago ha solo qualche fango qua e basta. Dovrebbe essere rosa perché le alghe colorano di rosa. Ci vivono dei microrganismi che... C'è anche la bassa marea, mi sa. Perché è mezzo salato questo lago. Beh ragazzi, non ne valeva la pena tutta questa fatica. Dai! Adesso andiamo nella punta dove c'è un coso fortificato veneziano. Sono più rosa le mie palle. Il ponticello in legno, andiamo a farlo. Vai in bici? Ma non mi sembra tanto sicuro. Vamos! È piccolo! Ok, vediamo se riesco a farvi vedere questo ponticello senza far cadere il telefono che è sulla bicicletta. È tutto traballante! Non so dov'è Mauri. Ho perso Mauri. Hello. Ma mi sono fermata per fare la ripresa del ponticello. Ti avevo detto di aspettarmi. Tavola uguale cibo. Signore Dio. Non c'è niente da mangiare qui. Ok, eccoci arrivati alla fortezza di San Nicolas. Non è visitabile a piedi nonostante ci sia al momento la bassa marea e si possa camminare, perché dice che bisogna andarci in barca e preservare la natura e la fortezza stessa. Quindi noi adesso la vediamo dall'alto.
Buongiorno, buongiorno, buongiorno dei buongiorni, dei vari buongiorni, dei buongiorni. Allora siamo qua praticamente in partenza. È giunta l'ora di lasciare questo paradiso che ci ha accolto per 3-4 giorni. Parte stanotte che è stato un delirio perché è venerdì sera, e dunque fra discoteche all'orizzonte che si sentivano abbastanza bene fino alle 2 di notte, fra gente con delle marmitte allucinanti che non so se facevano le gare, ma sono andati avanti fino alle 4 del mattino a passare di qua con sti marmittoni, paura, e quasi quasi ho detto scendo a vedere la gara perché sembrava una gara. Insomma, stanotte non è stato un gran. Quindi adesso ci spostiamo una mezz'oretta, andiamo a vedere un paesino carino, almeno spero che sia carino, dal fotosatellitare sembrerebbe di sì, e poi decidiamo se proseguire, andare direttamente a Spalato oppure se fermarci magari a dormire prima e poi Spalato magari andare domenica, anche se di solito il fine settimana andare nelle grosse città a volte sconsiglio. Quindi questo è un attimino il giro che faremo oggi. Dovrebbe essere carino, insomma c'è qualcosa da vedere, quindi niente, andiamo, dai su. Dai, sabato mattina ho capito, però non è che ci avete quelle facce da morto, eh? Sì, andiamo, dai, lo so, sono le 9:30 del mattino. Dai, caffè preso? Dai. Eccoci qui davanti a una scuola, parcheggio sterrato, un po' sporco e un po' in diagonale, però abbiamo le biciclette pronte e andiamo. Eccoci arrivati alle porte della città, ci sono anche dei mercatini. Dal lato destro di questo paesino sono tutti ristoranti lungomare che cucinano pesce, ma adesso vi faccio vedere questo ristorante che roba particolare ha. Praticamente ha messo i tavoli in questa parte di banchina che è raggiungibile tramite questo asse di legno. La folata di vento lì e sei finito. Io sono venuta da sola in cima alla collina a visitare questa chiesa e c'è tutta una storia particolare riguardo all'altare di questa Madonna di Loreto che è stato commissionato in Italia, è stato fatto un pellegrinaggio qui e quindi viene ripetuto ogni anno. Adesso però l'unica cosa che voi potete notare da questa chiesa è l'orario. Dal campanile si capisce che è ora di pranzo, quindi torno giù perché Mauri mi sta aspettando famelico. Ho voglia di pesce. Noi ci siamo fermati nella bar trattoria più sguarra e schifosa del posto perché sono quelle che sempre ci hanno riservato le sorprese nella nostra esperienza, e adesso stiamo mangiando del polipo, dei calamari e poi vediamo. Polipo, calamari, patatine, e qua c'è un porta spezie nel tavolo. Buon appetito. Oh, sto battendo la fiacca, nel senso che non sono ancora nel mood di fare video, però vi devo dare comunque giustamente le informazioni. Allora, abbiamo dormito in questo splendido parcheggio in mezzo a un bosco, bene. Di fianco c'è una macchina, non ho capito, Una famiglia di svedesi, finlandesi, coppia più 2 figli, ha un potti fuori, non ho capito dove hanno dormito stanotte. Non c'è una tenda, non c'è niente, gente strana c'è in giro.
però ognuno fa un po' quello che vuole, no? Si è dormito bene, però purtroppo questo parcheggio ha un difetto, cioè è proprio abbandonato. Qui dietro c'è una struttura che doveva essere un vecchio hotel, così in disuso, cioè si può andare a visitare, tutto in decadimento, ma neanche poi più da tanto, secondo me sarà un paio d'anni, non di più, forse pre-Covid. E tutto quello che è la struttura attorno, che è questo parco, qui ci sono dei giochi di bocce, sembrano, sono tutti roti, plastica in giro. Sarebbe da fare una gran bella pulizia, purtroppo non abbiamo tempo qua, abbiamo pulito qualcosa giusto qui davanti, ce n'è veramente tanto. Oggi andiamo a Spalato e potremo avere un grosso problema, nel senso che da qui in poi sembra diventare ancora più difficile riuscire a dormire la notte. Addirittura abbiamo letto gente che è stata multata, che non era neanche all'interno del camper, ma era parcheggiato in un parcheggio e gli ha scritto parcheggio wild. Sembra che addirittura questo signore abbia appunto mandato una mail e non gli abbiano ancora risposto. Lo so, però ho la sensazione che diventerà difficile riuscire a trovare posti dove dormire. Se non trovassi un parcheggio dove poter parcheggiare, l'assalto a pie pari, perché chi non mi vuole non merita neanche la mia visita. Allora, ci siamo fermati a fare un pochino d'acqua. Ecco qua Marina che sta riempendo le taniche per la sua preziosissima doccia. Penso che oggi voglia farla, perché di solito così, no? Quando la riempie perché la vuole fare. Per una curiosità, 1,62 euro costa il gasolio in tutta la Croazia. Non esiste, fluttua, però penso che ci sia un prezzo imposto dallo Stato, perché è uguale dappertutto, e ha lo stesso prezzo della benzina, cioè non c'è differenza, gasolio, benzina, 1,62. Quindi non ti puoi sbagliare, dove sei ti fermi. Come avete visto siamo passati dalle casette piccoline lungo i porti a dei palazzoni enormi e qui comincia a essere complicato parcheggiare. La voglia di andarmene? Andiamo verso lo stadio e vediamo cosa succede. Evidentemente abbiamo parcheggiato allo stadio. Chi te l'ha detto? Andiamo a visitare questa città. Ciao! C'è l'arrivo di una maratona con i centurioni romani. Non sappiamo bene cosa sta succedendo. Che fortuna, eh? Abbiamo beccato maratona, cambia la guardia, non lo fanno per la maratona. E questo qua ovviamente era il set di Game of Thrones e quindi pieno così di gente. Carino, molto turistico, conservato molto bene. Lo stanno ancora ristrutturando, però è proprio bello. Ah, giusto, era il palazzo Diocleziano questo qua. Le vie un po' più strette, no? Alcuni cenni storici molto veloci. Allora, Spalato, detta anche Split, è la seconda città più grossa della Croazia, fa circa 170.000 abitanti, un po' come Novara, fa 170.000 abitanti Novara. È il principale centro della Dalmazia, nasce su una sorta di piccola penisola ed era una colonia greca anticamente. Tutto il resto potete andare a vedere Wikipedia che ve lo dice meglio di me. Vi dico così perché sinceramente c'è un elenco di varie conquiste, partiamo dai bizantini, forse anche prima, fino ad arrivare a tutte Venezie, Napoleone, insomma sono passati di tutti qua, come più o meno tutta la parte del Mediterraneo. Quindi se volete vedere l'elenco lo andate a vedere su Wikipedia che fate prima. Qui siamo sul lungomare di Split e vabbè, come avete visto ci sono tutte le crociere che Costa Crociere, insomma, che arrivano qua, ma la cosa bella è che c'è un odore di merda incredibile. E vedo tutta questa gente che mangia allegramente a 25 euro a piatto con questo odore di merda in sottofondo. Ora, bene tutto, sarà un posto buonissimo, ma non è che te lo gusti molto. Gli applausi sono per me.
Adesso andiamo a vedere una piazza che dicono essere simile a Piazza San Marco a Venezia. Ecco qua magicamente Piazza San Marco, Anche no. anche un quarto di Piazza San Marco, ma forse anche un ottavo. Però devo dire che la costante dell'odore di merda sotto Ci deve essere un problema di allora, fogna. ditemi tutto quello che volete, a parte una nave qua da crociera qua davanti e il mare. Chi ha detto Piazza San Marco secondo me ha detto una gran stronzata. Scusate. Ma no, è per il tipo di finestre, di archi. Ok, sì. Ah beh, finestre, archi, sì, ma ce ne sono tante di piazze con queste finestre e archi. Adesso capisco perché hanno girato qua il film. Praticamente tutta la cittadina interna, e con i bici riusciamo a vederla, anche perché è una bella salita questa, è tutta così, tipo medievale, quindi carina. Cos'è che hai preso? Burek, di spinaci oggi. L'abbiamo preso dal migliore, che è San Burek. San Burek. Ora ci sediamo qua e ce lo mangiamo. Si potrebbe anche dormire qua, non c'è nessun divieto, però noi questa città è troppo per noi, troppo casino, troppo frenetica, poco parcheggio, poco ospitale con i camperisti, quindi preferiamo proseguire, visto che è ancora primo pomeriggio, e andiamo in giù verso la costa, vediamo cosa troviamo. Non so se l'avete visto, nella mia ripresa veloce c'è un divieto di accesso camper al parcheggio del centro commerciale. Cioè non divieto campeggio, divieto di accesso ai camper. Ok, non posso fare la spesa secondo loro io qua. Proprio non malvenuti, non benvenuti, siamo malvenuti. Quindi direi che ora puntiamo qualcos'altro e ce ne andiamo. Sono stanco di cercare, guarda, oggi sta giornata no, o un'ora 4 euro, posti assurdi, zero servizi, oppure 30 euro in su qualsiasi parcheggio storto, senza acqua, cessi putridi, cioè delle cose allucinanti. Non c'è un posto dove poter parcheggiare, quindi soluzioni abbiamo provato a vedere in alcuni parcheggi, magari in fermate dei pullman, insomma, situazione abbastanza al limite, no? Finché a un certo punto ho trovato un commento su Park4Night che diceva che il parcheggio del Poldine, se non sbaglio, che è un supermercato, insomma si poteva stare per la notte. Speriamo, non lo so, adesso vediamo. Comunque adesso siamo venuti qua, è pieno di gente, pensavo fosse chiuso la domenica, invece no. E simuliamo un acquisto. Anche perché ormai è il tramonto. Esatto, la tiriamo lunga, vedo all'ora di chiusura e dopodiché cerco di fermarmi qua e domani cercheremo altro. Buongiorno, me lo faccio dire da lei, va? Buongiorno dal nostro Walmart. Aspetta che sei un po' contro luce, non si vede, però è un parcheggio di un supermercato dove abbiamo dormito questa notte e purtroppo non è sempre belle viste e natura. Ci capita anche questo, soprattutto qua in Croazia, dove hai visto ieri che era impossibile parcheggiare, però sì, abbiamo passato una notte tranquilla, silenziosa, fino a stamattina alle 7, però non è certo il posto dove si può scaricare le bici e visitare la costa. Qui era pieno di calette da visitare, ma il paese non ci vuole. Eh sì ragazzi, ha detto bene Marina, non lo so, a me sinceramente non mi sta facendo impazzire questa parte di costa, mi sbaglierò, siamo fuori stagione, quindi mi aspettavo un pochino più tranquilli, invece sono proprio parcheggi che fino all'anno scorso, dal 1° di ottobre, diciamo iniziavano a diventare gratis, che comunque continuano a farti pagare 4 euro all'ora e ci sembra esagerato per un parcheggio, oltretutto non in piano, senza zero servizi. Quindi abbiamo scelto l'opzione Plodine, che è una catena tipo la Conad nostra, per farvi capire, dove siamo venuti qua fino alle 22, era aperto, abbiamo parcheggiato, mangiato tranquillo, poi siamo andati a dormire, silenzio totale, fino appunto stamattina alle 7. Devo dire si è dormito bene, avrei dormito un po' di più, però almeno non comunque. Oggi
Che facciamo, Mari? Aspetta, Oggi ci spostiamo da questa zona qua, che è la zona di Split. Basta, Split, croce sopra. Non vogliamo più saperne niente. Ci allontaniamo, speriamo che più avanti le cose cambino, perché qua anche le strade più secondarie hanno le sbarre all'altezza 2,10 m, quindi non si può nemmeno entrare e parcheggiare di giorno. Perciò andiamo verso Dubrovnik, ma prima di arrivare a Dubrovnik faremo una tappa su una specie di penisoletta. Praticamente, se guardate la cartina, in fondo alla Croazia, a un certo punto c'è la Bosnia che per avere un accesso al mare ha qualche chilometro di costa. Però la Croazia, cioè senza per forza fare un confine, va su un'isola, la strada, rientra dall'altra parte e quindi alla fine hanno tutte e due accesso al mare senza per forza dover attraversare un confine. Arriviamo da questa strada qua, vedete qua il confine nero? Che a un certo punto è interrotto e noi cosa facciamo? Andiamo su questa isola, vedete, da questo ponticello, la attraversiamo così e poi rientriamo e praticamente questi due qua sono gli stessi paesi, è sempre Croazia. Stiamo costeggiando il fiume Narenta e finalmente è cambiata un po' la vegetazione. È una grossa pianura e la particolarità è che qua finalmente iniziamo a vedere un po' di coltivazione. Oltretutto questa qua è una zona di vini. In effetti, se possiamo, ci fermeremo dove c'è un vigneto, magari facciamo anche una degustazione, non lo so, vediamo. Tra l'altro, già che ci siamo e ce l'ho qua in mano, vi faccio vedere che per fermarci in questo bar e prendere 2 caffè e una brioche, 2 caffè e una brioche, 7,70 €. 7,70 € li spendavamo al relè di Marrakesh, 7 € e c'era tutto incluso acqua, luce, carico, scarico, docce, cibo no ovviamente, Piscina. però con altri 4 € mangiavi anche una pizza. Probabilmente valeva la pena un po' di anni fa. Ragazzi, io vi faccio un recap adesso perché vedrete sicuramente ancora delle immagini. La sensazione che io ho adesso è che è un paese troppo caro, con dei servizi che secondo me non sono all'altezza di quello che spendi. In Italia, stai in Italia perché sei più che super coccolato e spenderesti forse anche meno in alcuni posti. E sinceramente non lo trovo un paese, a meno camper friendly, chiamiamolo così, perché cioè, ti obbligano ad andare in parcheggi che oltretutto hanno servizi scadenti, da molte recensioni che vediamo. I campeggi attualmente sono intorno ai 30 € a notte per un camper e 2 persone, circa 30-35 €, che potrebbe anche essere economico comparato eventualmente con l'Italia, però sinceramente noi che viviamo in camper 30 € a notte ci viene a costare 1.000 € al mese, allora a questo punto non vale la pena. No, assolutamente. Anche perché abbiamo un camper preparato per la libera, lo sapete bene, siamo autonomi, quindi non ci serve. Però non ti vogliono, ma ho letto veramente tantissime recensioni di qualsiasi parcheggio dove vengono, ti mandano via anche proprio i locali, dicono qua non si può parcheggiare, no, abbiamo visto bar a strade qualsiasi anche di campagna dove in teoria potresti solo magari fermarti mezz'oretta per riposare gli occhi perché sei stanco. No, zero, non ti fanno fermare, sono pochissimi posti dove puoi fermarti, addirittura in molti posti dove è consentito parcheggiare c'è scritto massimo mezz'ora. Vabbè, non ci volete, ma noi ce ne andiamo. Adios! Tra poco vedremo il confine della Bosnia alla nostra sinistra e di fronte a noi il ponte sospeso nel mare che ci porta nella penisola che aggira la Bosnia e rimane in Croazia. Chi si è annoiato alzi la mano.
questo ponte, tutta questa strada che passa sull'isola, abbiamo scoperto che ha circa un anno, è stata aperta l'anno scorso a luglio ed è appunto stata fatta per far sì che tutto il traffico non dovesse passare il confine bosniaco. E quindi è una bella infrastruttura ed è stata una delle più grosse degli ultimi 10 anni in Europa. Pianino, posto paradisiaco, forse c'è anche posto. Figo. Cerca, poi alla fine viene anche ripagato, no? Dopo tanto cercare, riuscire a trovare un parcheggio che si sta riempendo, devo dire la verità. Stanno arrivando gente adesso, anche a piedi. Lì, di fronte al mare, in libera. Speriamo, incrocio le dita e spero che non ci siano problemi questa sera. Magnetto, sì. Wow. No, lei no, non c'entra niente. Bruto è lì, ma Bruto è anche lì. Ma va a cagare. Fantastico sto posto. Buongiorno ragazzi, aspetta che mi metto l'ombra che c'è da morire oggi. Guardate che spottino, non male, Brutto lì, il mare là, la spiaggia è pulitissima, ma se uno gira c'è plastica dappertutto. Ma la cosa assurda che i bidoni sono qua. Ora io mi chiedo, per quale motivo? Buongiorno, direzione di Dubrovnik, ciao. La mattina è dura, vieni qua. Io sarei stata in questo posto un'altra settimanina, abbiamo tutto, abbiamo anche l'acqua, quindi veramente una figata. Però abbiamo visto le previsioni del tempo e sta arrivando il brutto tempo, quindi abbiamo visto l'ondata e stamattina mi hanno già detto che a Bologna si sono svegliati con 11 gradi e nebbia. Insomma noi deve andare a parte. Ok, però dal nord sta venendo qua, quindi fa freschino, qua no, qua si muore ancora di caldo. Comunque niente, appunto andremo a vedere questa bellissima città. Secondo me non la vediamo ragazzi, ve lo dico già. Un altro problema di parcheggio anche lì, perché non hanno posto, neanche loro raga, i supermercati addirittura hanno i parcheggi sotterranei, cioè non ce n'è. No, è allucinante, ho provato a guardare sulla mappa, vediamo, se riesco a trovare un parcheggio mi fermo, se no Dubrovnik. Anche? Non lo so, ti vedrò su internet. Tu lo sai che le città di qui hanno tutto un nome italiano, no? Magari ti veniva più facile dirlo. Genova. Ragusa. Minchia la cosa, Sicilia siamo, Non so cosa c'entra. No, neanch'io. Passeremo anche per Trapani oggi, tra l'altro. Comunque, detto questo, noi partiamo, ripeto, può darsi che non vediamo la città, o può darsi che sì. Però la direzione è confine, perché? Perché vogliamo riuscire a scendere abbastanza in fretta, passare la Macedonia. No, è con la M sempre, c'è lì vicino. Passare la Montenegro. Bravo. Passare il Montenegro in una giornata sola, se si riesce, sono 4 ore a attraversare confine e entrare in Albania. Magari arrivare prima di sabato perché vorremmo fare la tessera telefonica, perché lì il nostro roaming non funziona. Anche in Macedonia. Cazzo che topo! Ah no, un furetto! Scusate, guardalo. Sotto il camper. Sì, ma l'ho visto ieri per strada qui. Ma tu dici che ha addomesticato loro? No, è un furetto quello. Ma in libertà? Penso di sì. Non credo che venga chiamandolo come... Guardalo. Sì, devi fare uno zoom. No, è andato. Vabbè, c'era un furetto. E non mi ricordo dove siamo arrivati. Vabbè, comunque bisogna arrivare in fretta, passare in fretta, perché poi ci fermeremo a dormire appena dopo il confine albanese. Quindi stasera ci fermiamo prima del confine del Montenegro. Domani si attraversa tutto il Montenegro. Dopodomani siamo già in Albania. Bruto affronta la salita del 15% in prima e ne esce vincitore. È più del 15% questo qua. È un trattore ragazzi, alto così in fuori, sta dappertutto. E vai per 1000 altre incredibili avventure, direzione Splunovi. Ma dillo in italiano. Ragusa. Bravo.
siamo fermati lungo la strada in un posto dove doveva esserci un parcheggio, ma non c'è niente. La cosa carina è che qua c'è un mirador, bella vista, quindi ve lo faccio vedere. Eccola qua Dubrovnik. Quella è la città vecchia e queste sono le imponenti mura che la circondano. Quello che vedete lì è un parcheggio per i residenti. Mi sa che Mauri non ha voglia di infilarsi in quelle collinette e cercare la possibilità. E poi comunque, anche se avessimo trovato parcheggio qui, non abbiamo capito come scendere. Non c'è nessuna strada che va giù, c'era solo una galleria e non era neanche tanto alta. Diventa complicato per noi, quindi sa che proseguiamo direttamente. Allora, gli parcheggi che avevamo trovato erano a 5 euro all'ora per il camper, forse anche di più. L'altra possibilità è andare a prendere la funicolare, ma la strada per arrivare non è camperabile. Ehi Heidi, dove mi porti? Sono per i boschi. Ed ecco Bruto in una zona rurale montuosa. Non so se lo sentite, c'è anche un torrentello qua di fianco. Rumore dell'acqua, dormiremo da Dio. Camminando non so in che posto sono. Guardate un po'. Ok, sono arrivata in un punto e penso di aver capito, c'è tipo un ufficetto turistico e poi c'era un ristorante probabilmente solo nella stagione estiva. Vi spieghiamo a che punto siamo arrivati, ma al minimo, forse magari si capisce meglio. Vieni che ti faccio vedere, vieni. Allora ragazzi, qua siamo vicino a Dubrovnik, che oggi l'abbiamo saltato. Noi in questo momento più o meno siamo qua. Questo qua è il confine con la Macedonia, vedete tutta la frutta qua? Ok, tagliata a pezzettini. E questo invece è il confine con l'Albania. Ora, noi da qui a qui più o meno sono 4 ore. L'idea nostra è di saltare la Macedonia perché innanzitutto non avremmo internet, perché non abbiamo un piano tariffario, perché la Macedonia non è nell'Unione Europea, anche se ha adottato l'euro come moneta. Lo vuole fare lei e anche la nostra assicurazione, quindi la nostra carta verde, copre il territorio della Macedonia. Però non vogliamo vederla adesso perché vogliamo accelerare un attimino, a entrare in Albania e quindi visitare un pochino meglio l'Albania, perché sennò i tempi sono veramente corti. Purtroppo siamo partiti un po' in ritardo. Soffermeremo un pochino di più sull'Albania, facciamo questa strada, però c'è una cosa carina da farvi vedere. La strada che noi faremo costiera sarà questa qua. Qua c'è un lago che è fatto tipo forma di fungo e qua in mezzo c'è un traghetto. Questo traghetto si dovrebbe riuscire a prendere per 5 euro. Per evitare di fare tutto il giro del lago. Quindi domani prenderemo anche un traghetto. Sono 10 minuti, niente di che. So già che vomiterò l'aria. Poi cosa faremo? Una volta superato il lago prenderemo di nuovo questa statale scendendo e a un certo punto, prima di entrare nel bordo, prenderemo una strada che non è più una statale ma una strada bianca. Non è sterrata, almeno mi auguro che non lo sia, però è un confine minore. Non è che lo prendiamo per qualche motivo particolare, perché volevo fare la costa. C'è questa strada qua che è segnata, è molto tortuosa e sale molto. Allora, perché tanto poi arriverebbe nella stessa città, perché far soffrire Bruto? Facciamo fare la pianura, che lui il mare fa bene alla gola, e andiamo avanti da quella strada lì. Poi l'idea nostra è di arrivare a un paesino che si chiama, come si chiama? Leggilo. Aspetta, Shikoder. Praticamente in questo paesino ci dovrebbero essere i primi servizi che a noi interessano, tipo appena passato il confine fare l'assicurazione di Bruto, che se non sbaglio dovrebbe costare per 15 giorni 50 euro.
Ora, magari faremo i primi 15 giorni, se poi non ci bastano, magari li ampliamo, vediamo un attimino. Se si può. Penso di sì, adesso comunque chiederemo. Poi la seconda cosa che è importante è trovare una schedina telefonica. C'è un'azienda che si chiama One che ha delle offerte, se non sbaglio 35-50 giga tipo 20 euro. L'idea è questa qua, quindi stasera siamo qua in questa montagna a prendere un po' di freschino. Adesso stiamo cercando di caricare il più possibile le batterie perché stasera bisogna cucinare, che ho fame, visto che oggi mi ha fatto mangiare niente Marina. E domani mattina presto partiamo, quindi a domani. Che aria frizzantina oggi, buongiorno! Stanotte abbiamo toccato i ben 11 gradi, oh che temperatura spettacolare, guarda Marina! Temperatura di montagna! Bello, si è dormito bene, si è avuto freddo, Marina mi ha svegliato alle 4 che aveva freddo, io stavo dormendo da Dio e ho fatto fatica a riaddormentarmi, infatti c'ho delle occhiaie che sembra un tossico appena svegliato. Ti eri addormentato alle 9, cioè... Beh. Magari dopo 6 ore di dormita ti svegli. Sono dettagli. Comunque ragazzi, grande giorno. Di oggi 2 frontiere in un giorno, almeno ci proviamo, una cazzata. Allora facciamo così, 2 frontiere, un traghetto in un giorno e 2 pirla. Così è. Quello non è diverso dagli altri giorni, esatto, insomma. Sta bene, pirla ci sono sta sempre. bene aggiunto tutto. Praticamente adesso cosa facciamo? Andiamo alla frontiera che è qua un quarto d'ora, la passiamo. La spero. prima è così, dovrebbero solo guardare i passaporti e il libretto del mezzo e dicono che è una cosa abbastanza veloce. Per gli altri, per noi come al solito sarà un casino. Poi arriveremo vicino a un laghetto, che poi non è proprio un laghetto, è un fiordo. Sì, è una specie di fiordo. Esatto, perché è collegato al mare, che fa una forma di fungo. Vi metto qua la foto della cartina. Quindi cosa succede? Prendiamo il traghetto, in teoria. Dovrebbe costare 5 euro a persona, ma abbiamo guardato che per i camper può arrivare a 10,50 euro. Potrebbe anche addirittura 14, perché qualcuno non so perché, ma nelle varie cose ha pagato. Chi lo sa? Frega, chi lo sa? Lo scopriremo solo oggi. Solo vivendo. Dopodiché proseguiamo e arriviamo all'altro border, che è un pelino più difficile perché entri in Albania, dove dovremmo fare solite cose, abbiamo già detto, documenti, assicurazione, telefono, internet, però abbiamo già identificato dopo un parking o un campeggio, non parking free, dove c'è wifi, dove c'è vediamo quando siamo lì. Dopodiché decidiamo perché abbiamo controllato ancora le previsioni, sta arrivando il maltempo. Ma domani comunque saremo lì. Infatti, a scutari e fare la scheda telefonica, a visitare il castello di Rozzafa, a visitare il lago. Ci sono tante cose da visitare che ovviamente lui non sa ancora niente. L'ha detto adesso, guardatela quando sono felice. Bello! Visitare, camminare. No, camminare un cazzo, bici. Guarda che se no ti mando a fare la gita con lo zaino. Boh, a me piaceva, mamma mi preparava. Mamma, tanto so che guai. Ma non per il Ti panino. Ricordi i panini che mi preparavi con dentro la bistecchina alla milanese impanata? Guarda che buona. Le vacanze me ne con fai lo un zaino. paio, me li spedisci per favore. Ma prima di partire c'è uno che vende formaggio qua, andiamo a vedere. Guarda che belle montagne che abbiamo qua. Quella ragazza lì. Vedi che formaggio? Te lo regalo, tanto faccio pagare a quelli lì dopo anche il tuo. How much for this and one for this? This one like cream, cheese. 1,4 e 1,8. Questo è più tipo una crema. One of this e one of this. Io voglio provare questa qua. Ah, ok, allora sono 12 penso. Peccato. Non ho ripreso mentre la ragazza ci salutava. Cos'è che ha detto? A rivederla. Cioè dandogli del lei. Di altri tempi. Chissà dove hanno imparato l'italiano con Mike Buongiorno e Corrado. Ai signora Longari. Andiamo, va? Abbiamo preso 2 formaggi, una ricottina bella fresca e uno un pochino più stagionato. Devi fare il panino. Va, sempre a mangià. Nuova prospettiva. Abbiamo agganciato il telefono sulla letta del parasole. Bello, no? Speriamo che si senta anche. Abbiamo i passaporti pronti. È sempre un po', come posso dire, una cosa particolare passare una frontiera, soprattutto se non è in Europa e quindi insomma ci vogliono documenti, timbri. È sempre un po' di, non lo so, un frizzicolino. Spero che mi vada di culo. Di culo no, è tutto a posto. Dogana. Come dogana?
questa è la dogana per andare là, quelli sono quelli che vengono in qua. Neanche una parola, per ora. No, qualcosa l'ha detto però. Ha detto qualcosa, ma non si vede neanche la faccia. No, zero. Cioè si vede una finestrellina con le sue mani. Il passaporto gli sta passando sullo scanner, quindi ha preso i dati della libretto. Thank you. Finito? No, 5 minuti. Che 5 minuti? Guarda cos'è passato, 1 minuto e 10 secondi. Oh. Aspetta, poi dobbiamo Entrare, adesso siamo usciti. Esatto. Allora. Eccoci al secondo controllo di entrata in Montenegro. Abbiamo davanti 1, 2, 3, 4, 5 macchine, un pullman più o meno. Sì. Ci vorrà un po'. Noi aspettiamo, fretta non ne abbiamo, quindi aspettiamo. Ma che panza che mi viene fatto. Allora, le frontiere in uscita sono sempre più veloci, quelle in entrata un pochino più lente perché controllano proprio bene i documenti. Io ho una sola paura, Quale? che dalle nostre foto non ci si riconosca nessuno dei due. Perché eri più magra. Tra l'altro il mio passaporto scade tra 1 anno, esatto, quindi la mia foto ha 10 anni, quindi si capisce che era un po' diversa. Mauri avevi i capelli corti. Un pizzetto ce l'avevo già, ciccione. Sì, il peso era lo stesso credo, No. Hello. Sì, da tutto, libretto, documenti. Thank you, grazie. Bye. Basta così? Sì, finito. Ecco i timbri. Il mio è finito di fianco a quello di Miami e quello di Mauri di fianco a quello di Cuba. Comunque va sempre verificato la documentazione che ti danno, se ti mettono il timbro o se eventualmente c'è documentazione per quanto riguarda il mezzo, perché appunto in Marocco, se vi ricordate, avevano sbagliato i dati e può essere pericoloso, nel senso che poi dopo potreste avere dei problemi quando esci. €10,50, adesso do il tizio che mi dice di andare avanti. Eccoci. Ci fa mettere di lì, immagino, no? Voilà. Mauri crede di poter guidare il traghetto dal camper. In 10 minuti abbiamo fatto questo pezzo di costa, siamo arrivati qua e siamo qua. Adesso scusate ma devo fare manovra perché devo girarmi. 3 minuti di traversata, hai avuto il mal di mare? No, questa è la prima barca che proprio non mi ha dato neanche il pensiero di questo problema. Meno male. La Croazia è finita. Andate in pace. Ciao Croazia. Bisogna fare un riassunto su quelle che sono le nostre personalissime esperienze e quindi Impressioni. Allora, obiettivamente la Croazia è un posto di vacanza, di villeggiatura già da tantissimi decenni, no? Per un italiano, quindi tantissimi di voi già la conosceranno. Sì, quando era Jugoslavia ancora. Anche, sì, prima del 91. Comunque, è indubbio che sono dei bei panorami, una bella natura, è pieno di questi pini marittimi, queste casette piccoline con i tetti rossi, non ci sono palazzi e le spiagge, anche il mare è bello pulito, azzurro, quindi... Noi abbiamo fatto solo ed esclusivamente la costa, quindi non siamo andati all'interno, probabilmente all'interno magari sono paesaggi sicuramente differenti e situazioni sicuramente differenti. La strada costiera è bella, si può fare tranquillamente, l'accesso alle calette o alle spiagge non è proprio così semplice avendo un camper, perché comunque è abbastanza impiccata la costa.
Tutta la costa è molto rocciosa e i paesini si sviluppano tutti su questa strada principale, praticamente da un lato avete il mare, dall'altro lato non c'è nulla, c'è la montagna, quindi sono paesi stretti, lunghi, dove nemmeno loro hanno i parcheggi. Un po' la Liguria, praticamente. Esatto, capiamo il motivo per il quale il divieto camper praticamente ovunque. Vorrei dire un aspetto positivo, che la benzina costa meno che l'Italia. In questo momento in Italia costa 2 euro, qua è 1,6. Sorpresa di oggi è scesa a 1,51. È fissa in tutti i distributori, cioè non c'è un distributore che te la fa 2 centesimi in più, 2 centesimi in meno. Esatto. Quando quello è il prezzo, noi abbiamo incontrato il prezzo uguale dappertutto. Un altro lato molto comodo di questa vacanza, se venite qua, è il trovare dei supermercati famosi e già conosciuti. Diciamo che più o meno siamo di casa. Ma ragazzi, noi prendevamo i pomodori, la confezione leggevamo sopra Katzlöffel e guardavo Katzlöffel 1 euro e qualcosa, così era una cosa. Devo dire una cosa, quelle poche persone con cui abbiamo interagito, perché ripeto siamo abbastanza veloci nel viaggio adesso, però sono state simpatiche. Un vecchietto che parlava solo e esclusivamente la sua lingua e assolutamente ha cercato di farsi capire, ci siamo capiti, ma una cosa assurda che ci siamo capiti. Se tu vai un po' più avanti c'è un parcheggio, però insomma ci siamo capiti, ecco, ed è stato carinissimo. Avranno avuto 80 anni, uno spettacolo Sì. di persone. Le persone che abbiamo incontrato, amabili, non abbiamo mai avuto problemi di sentirci anche magari in pericolo. No, mai, nessun Assolutamente. posto. Siamo stati lungo le spiagge, siamo stati in parcheggi di asfalto, siamo stati nella natura, ma non abbiamo mai avuto No. problemi, nessuno, cioè noi arriviamo dal Marocco dove ci bussava chiunque alla porta, dai poliziotti agli sconosciuti, È vero. per chiedere sempre qualcosa o per mandarci via. Poi leggendo dai vari commenti sulle varie applicazioni c'è però da dire una cosa: noi siamo fuori stagione, Esatto. quindi sono molto più tranquilli e vedono molto meno camperisti. Io ce ne sono, però in luglio-agosto ti mandano via, ma ti mandano via. Cioè, o vai nel campeggio o vai nel campeggio. Un altro lato positivo è che essendo in Europa hai il tuo roaming, quindi puoi utilizzare tranquillamente il tuo numero di telefono e le tue giga, e hai la tua assicurazione del mezzo, quindi non devi riassicurarlo come faremo adesso in Albania. Un lato invece non proprio positivo sono i prezzi. Calcolate che da quest'anno, quindi da qualche mese, hanno adottato l'euro e quindi c'è stata una grandissima inflazione della quale tutti si lamentano. Non abbiamo esperienze di quello che erano i prezzi precedenti, però ci stiamo rendendo conto che sinceramente sono anche più cari che l'Italia. Non so quanto guadagnano qua, ma non mi sembra. La vacanza in Croazia è sempre stata negli anni 90, 2000, Economica. la vacanza economica. Al ristorante non si spende meno di un 50 euro in 2 e fare la spesa più o meno come in Italia. La frutta e la verdura siamo sui 3-4 euro al chilo per molte cose, alcune, cioè i pomodori sono a 2 euro. Ecco, diciamo che non c'è molta convenienza. Nell'interno c'era un parco naturale con delle cascate da visitare, l'ingresso a piedi e il giro valeva 40 euro a testa. Sì. È caro tutto, attrazioni, cibo, ristorante. Quindi questo brevissimo riassunto per così farvi capire un attimino quello che è stata una nostra esperienza. Certo, si può vivere in maniera diversa? Assolutamente sì. Sì. Poi abbiamo visto in Marocco all'inizio abbiamo avuto uno shock e poi dopo ci siamo adattati. Ma il bello è quello, no? Quando cambi paese doverti adattare a tante cose nuove, imparare Esatto. tante cose nuove. Io ho imparato anche tante parole che... Vabbè, Comunque adesso non volete che riusciamo. vi lascio un dizionario qua sotto? Sì, abbiamo avuto poco tempo per vivere un pochino la nazione e quindi vabbè, ci torneremo, questo sicuramente. Ora, adesso cambiamo nazione e iniziamo un nuovo capitolo. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me, we meant to be.
Prima di andare via da questa regione, da questa zona di Split, devo fare a Mauri una domanda importante. Mauri, ma tu lo sai perché è famosa Split? Sì, lo so, per la banana. Split. La banana che fino adesso... Non fare questo! che fino adesso proprio non ci ha voluto far parcheggiare. La passiamo, La spero. prima è così, dovrebbero solo guardare... Non ce la fa. Parlava solo ed esclusivamente il cecoslovacco. Sì, croato. Parlava solo esclusivamente. Parlava solo ed esclusivamente il greco. Ma dai, ma poteva anche essere greco, tanto non lo capivo.